se non mi qualifico regalo lo stumble pass vediamo come andrà questa partita se vi dovrò regalare no dai se vi dovrò regalare lo stumble pass dai dai ma dai mi hanno fatto cadere dai mettiamo un emoticon dai dai che dai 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 ci dobbiamo qualificare ci dobbiamo qualificare ci dobbiamo qualificare per pochissimo vi dovrò regalare lo stumble pass